Occhio che sta arrivando! Ma tanto io non cado. Prima o poi cadi, fidati. Io sto a sinistra e non mi becco. A tutti i telespettatori di Sky, sono ancora scossa da una notizia assurda. La procura di Milano ha rinviato a giudizio Silvio. E per Silvio intendo Berlusconi. Ah! Questo rinvio è un insulto al volere degli elettori, un attentato alla democrazia del nostro paese, ma soprattutto una spallata alla mia carriera di ministro. E che cavolo, giudici, mi ero appena ambientata. Vergogna! Silvio, resisti, resisti, resisti! Ah! Cari amici, c'ho uno scoop al vetriolo misto al fulmicotone! Pensate che già sappiamo qui agli scommati chi vincerà Sanremo! Beccate questa canzone, che chi la canta? Chi la canta? Maria Stella Gelmini! Amo tanto questo paese, alla scuola taglio le spese. In Italia quello che conta è lo show sanremese. Alle donne che vanno in piazza, io le picchierei con la mazza. Radica chic, frustrate e mai depilate. E di cultura ne ho troppa, viaggio col vento in poppa. In questo gelido inverno sarò il tuo membro interno. Abbasso la scuola statale, niente scritto che fa male, ma si farà solamente la prova orale. Campanella suoni già, do la disponibilità. Oggi c'è la maestra unica, c'è chi te la dà. Sarà il vostro servizio, la nave scuola. Oggi c'è la nave scuola, c'è chi te la dà. La settimana di Sanremo, il festival della canzone italiana, che mi ricordo Rietta Bertini, la pizza e l'amico mio Albano, al quale mando un abbraccio fraterno. Ma dietro una colonna del teatro Ariston ho trovato un personaggio insospettabile. La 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 Padania, na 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 na, perché Giussano è Giussano. Ombe, ha cambiato pure l'in, ma che c'è sta a fa qua al festival di Sanremo? A combattere l'Italia pure sotto il profilo musicale. Evviva il festival della canzone padana, abbasso la canzone italiana. Coerente fino in fondo. Intanto, dopo la manifestazione delle donne di domenica contro il premier, Silvio risponde con pane al pane, vino al vino. Domani invito tutte quelle che sono passate da casa mia. Ne metto in piazza il doppio e pure più gnocche. Ha capito, sì! Perché l'adoriamo! Dopo Gesù e la Madonnina, adoriamo Silviuccio! Silvio Berlusconi, devi stare sulla poltrona! E con questo vi ho detto tutto! Vogliamo giustizia, Milano! Giustizia! Vogliamo, non dobbiamo essere intercettati! Non si può più telefonare! Spioni, sinistrati, perdenti, arroganti, prepotenti! Spioni e mulattoni che non sapete far l'amore! Sinistrati, perdenti, siete dei culattoni! Mia sorella c'ha ragione! Comunisti culattoni invidiosi! Solo che io non capisco una cosa. Perché mia sorella è stata realizzata meglio di me? Au! Lei pare vera! Pronto? Buonasera, Hilda. Come sta? Ancora! Le ho detto che se vuole parlare con me deve venire qui in procura, va bene? Ma no, ascolti, dato che mi hanno detto che lei è una grande appassionata di musica leggera. Ma chi gliel'ha detto? Chi? Un mio stretto collaboratore. Dato che mi hanno riservato due posti al Teatro Ariston di Sanremo, mi chiedevo, vuole accompagnarmi lei? Ma lei è pazzo!
E poi odio la musica leggera. Comunque, stia sicuro che se viene in procura, allora sì che si cambia musica. Ghedini, un'altra figura del genere e ti cancello il mandato. Pierluigi, hai visto? Berlusconi è crollato nei sondaggi. Le donne sono contro di lui. Napolitano, incazzato nero. Facciamo come in Egitto, no, Pierluigi? Sbarchiamo e scendiamo in piazza insieme. Non lo so, Nick, in piazza, poi, davanti a tutti. Ma cos'hai? È da ieri che sei strano. Nick, ma eri davvero tu quello nella foto? Ma quale foto? Quello in prima pagina sul giornale di ieri, tutto nudo, con altri due. Ma Pierluigi, quella è acqua passata. Ero giovane, eravamo su una spiaggia per nudisti. Ma scusa, Pierluigi, da quando tu leggi il giornale? Non cambiare discorso, Nicky. E va bene, lo ammetto. Ero senza mutande, ma vivo. Altro che Ferrara. Oh! Un iceberg! No, tranquillo. State tranquillo. Quello non è un iceberg. È Ferrara in mutande bianche. Ma qui a Sanremo, crocevia della canzone italiana, c'è pure il neo mamma Gianfranco Fini. Gianfranco, stai da solo? Sì, Aldo, mi hanno abbandonato tutti. Devi aiutarmi, almeno tu. Gli amici prima mi hanno fatto fare sto partito e adesso mi hanno lasciato solo a tirare su questi due bambini, futuro e libertà. Se ne stanno andando via tutti, Urso da una parte, Barbareschi dall'altra. Tranquillo Gianfranco, la tua è solo depressione post-parto. Pensa invece che tu sei come Billy Clinton. Perché? Stai a rischio tutto per colpa di un bocchino. Per fortuna che io in Champions non gioco. Oggi c'è pure Tottenham Milan. Ma che me ne fotta a me? A Tottenham facevano freddo cane. E poi forse partivo in banchina. Invece qui a Sanremo sono protagonista a sorpresa. A Gianni Morandi gli piace il calcio. A me mi piace presentare. Abbiamo fatto un cambio, no? Sipario! Uaio! Uno spezzo lo sto capocollo, uaio! Oggi Sanremo lo presento io! Chi è che mi ha chiuso nel camerino? Come presenta Cassano? Il capitano della squadra sono io! Vai che ce la fai, forza! Care ragazze e studentesse, la società cambia e anche la scuola deve cambiare. La geografia non serve, ora ci sono i tom-tom. La storia non serve, c'è History Channel. Queste materie saranno sostituite da materie più collegate con il mondo del lavoro. Lap dance e fetish. Oggi tratteremo il primo capitolo. Come danzare davanti ad un uomo potente ed entrare in politica. Allora, avvicinatevi al palo e guardate fisso negli occhi il riccone. Poi emettete un gemito tipo... Ripetete con me. Poi spremetevi un capezzolo ed emettete questo suono. Ah! Spremete con me. Ah! Bene. Mi raccomando, domani ci sono gli esami e la notte prima degli esami, come il film che va in onda tra poco su Sky Cinema. Ma non fate come quegli studenti comunisti e radical chic del film. Che passano la notte prima degli esami sui libri, studiano, imparano cose inutili e poi sono disoccupati. Buonanotte e ricordate, un buon orgasmo vale più di una laurea. Ah, ah, sì, sì, così, ancora, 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 sì, ah, ah, sì, ancora, sì, così, otto.